Scendete, non abbiate paura! A Roma c'è molta tesa, il paese è in pieno sviluppo e noi abbiamo bisogno di energia elettrica Il lago che noi creeremo trasformerà questa natura ostile in una natura benefica Porteranno soldi a tutti, tutti staremo meglio Noi stavamo bene anche prima Costruire un lago artificiale in questa valle, pura follia Dovete abbandonare l'impresa Ma siamo diventati pazzi o cosa? La frana provocherebbe un'onda di parecchie decine di metri e con conseguenze catastrofiche anche per l'ongarone Da Roma vogliono delle garanzie da noi Cancellate, correggete Il movimento della zona del TOC denota una leggera tendenza ad aumentare Non mi sembra così grave Ma che cosa sta dicendo? Qua tutta la montagna sto vedendo su! Ogni tanto qualcuno mi chiede se ho perdonato No, non potrò mai perdonare gli uomini che hanno consentito tutto questo Allora, amici di un'onda di torno di Stralia No, non potrò mai perdonare Andere non potrò mai perdonare Ma che hai finitata? Che hai finitata?